Oh Dante, anche oggi se tu l'ha combinato nulla Non è vero babbo, sto lavorando C'è un nobilomo che mi sta dando di molte idee Se le riscrivo e si fa in botto babbo Buona la tv, buona anche tu E se fai farti vedere in giro con me Faresti meglio a darti una sistemata Sei impresentabile Sembri una pena riprescata da un fiume Oh Dio l'ho detto Lento, monotono e terribilmente stupo Cosa ho detto, ho detto, cosa ho detto Attacca, attacca, attacca Attacca l'ho detto Oh Dio l'ho detto Avete sentito qualcosa? Veniva da qui E quello? Di chi è?